... Oh, facciamo un applauso, non era neanche quella che voleva, quindi è stato bravo, eh? Vuoi fare un'altra, Giuseppe? No, adesso ci fermiamo, Tony. Ok. Allora? Allora, chiude Christian con la canzone, la fai tu. Chiude Christian e già so che canzone vuole, non mi fa? Quale, quale, vediamo. Eh, che sì. Cosa ha detto? Va, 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 la canzone a te. Dai, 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 decidi tu, dai. Chiudiamo questo. Non so, quello che sei andato a cantare di me. Allora, una canzone che sai cantare bene, Christian. Allora, dietro una finestra, guarda fuori. Avrei cominciato a affio. Come reggi tristi e vuoti, scuri come quelle vecchie, la mia ormai. Ma vedi, dai, come è che mi fai rinconare il tempo? I miei giorni sono uguali a quel vagò, terminello. Questo male non si ferma, non si ferma, non si ferma sulle porte e c'è l'anima. Sto scalando fra le mani questa bolla, per provare almeno a sbiverti. Cambierebbe tutto quanto all'improvviso, se tu fossi qui con me. Perché dentro la mia vita c'è quel vuoto che hai lasciato e che nessuno può colpare tra me e te. Tu che ne sai? E sto ancora a pensarti da solo, tu che ne sai. E se cade una stella dal cielo, la dedico a noi. E respiro i ricordi più belli, dolce refle. Ma diventa più grigio nel fumo, quell'arco amareno. Non c'è sale nell'acqua di mare, non riscaldano i raggi del sole, lontano da te. Come sarai? Avrai già raccontato la storia. E parla di noi. Ce l'ha ancora nascosto il segreto, quello che hai. Io speravo che non arrivasse. E non è tale. Ma sarebbe adesso fa male. Perché ho perso la cosa più bella, la stringere a me. Eppure il segreto, di nutricione. Eppure il segreto, di nutricione. La scuola a ieri, per tenere una mano per parlare Sette numeri ma stuggati, atteggiando un milione volte E stasera tradizzerò caso chi Un cazzo a tutti i voti, come dicevo Si dispuglie sarà più bella ancora Disfruttivo in un sogno che la va Ah, sì, come un brumito, corre O da tutto di parasi E poi queste cose, perché è tanti Ah, ma già fatta stare un paradetto Ma che conferenze sappiamo che Faccio per le sparte di tutto Ah, ma già fatta stare un po' la te Oll'amore che trit me va un Si sta più groscura, lo canna ma facci E la prima scusa, quando sa ce l'ai base con te E ma sulla tu già, ma vrei E se pare a romper andare Ah, ma già fatta stare un po' la te E la prima scusa, la prima scusa, lo canna ma facciare un po' la te E che quando ero stico con me E la prima scusa, la prima scusa, la prima scusa, lo canna ma facciare un po' la te Andare Andare Ciao Andare Ma già vada Saludati Ma che conferre e conferre Si sapete a lui A ciò per le sparte Un ringraziamento speciale a Matteo del Lido Salpi Soltanto tu si intende ancora a me Gente, tutti quanti a mangiare Lido Salpi Ci vediamo domenica prossima Volevo ricordare che la Combi TV di Foggia cerca Ragazzi, ragazze che vogliono mettersi in mostro in televisione Chi sa cantare, sa ballare Ok, domenica prossima lo diciamo, Tony Ciao a tutti Ciao Spera Sì Devo taccare? Che casse? Vieni Cristiano Ti LED E vedi poi Ma formato Lido Era andato mi vento qua Sì Sì Sì, ma io l'intenzio è qua. Sì, no. Ma la Gretaro è arrivata qua, staglierà. Ma i picchini ci c'è a terra, stanno. Ci vuoi attaccarmi? Ma ora che faccia? No, no. Spendi, spendi. Sì, è attaccato la corrente. Sì, ma spendi. Ma tu non puoi fare con me la cazzo, no? Sperò non mi sbondare con un cazzo. Eh, ma... Non mi sbondare con un cazzo. Io devo andare avanti come in bagno, mi schia. Vai, vintorno, vado. E', vintorno con un cazzo. Grazie